Se è vero che il sole baci i belli, speriamo che questo match rappresenti al meglio la terza della classifica del campionato d'eccellenza, ovvero la FMCZ Rugby Rovigo Delta fa visita ai campioni d'Italia del Pataro Calvisano in questo big match. 23-20, tanto Novisio parte al piede, vediamo l'esecuzione, sembra dentro e con la mischia più pesante sicuramente Calvisano vuole mettere sotto Rovigo. È buono l'ingaggio a parte di Rovigo, appoggia al ginocchio, rimpelli in maniera evidente, calcio di punizione in favore di Rovigo. A Padova probabilmente è plebiscito. Mantelli la mette, 3 pari quando siamo al 10º. Bravissimo Matteo Ferro a prendere questo vale. L'organizzazione del drive a Rodigino fa strada. Andrea De Marchi col pallone in mano, tirato giù volontariamente, per cui si gioca una giocata gratuita per la corsa di Jordan Davis che prova a guardare l'ovale, non va. Si ritorna sul punto precedente. Silenzio qui al San Michele, possibilità per Leo Mantelli di calciare. Edo mette palla a disposizione, Mantelli libera, grande calcio di Leo Mantelli, messo male, gioca veloce però con Novisio. Attenzione al largo con Pettinelli alla meta. Si appresta la trasformazione, infila l'H, 10-6 Calvisano. I ragazzi di Massimo Brunello ancora venditi come ball carrier, messo giù, è un offload splendido per Zdrilic. Che capacità di questo giocatore. Cioffi purtroppo accelera troppo presto, è tagliato fuori, Chiesa non riesce a dare continuità al gioco calvino, però ancora l'arrivo e la meta del Calvisano con Pier Bruno. E si aggrappa al piede di Novisio a trovare spazio, tanto lo stesso numero 10 Calvino non trasforma stavolta. Metri importanti, numero 8 rossoblu, servirebbe una meta per i giocatori rodigini. Ortiz, Chesting, cambia senso, Odiete, Biffi, prova la spalla interna di Zdrilic, ma i cavalieri a metterlo giù, sono tutti pesanti al largo, se Rovigo la muove di là sono tutti pesanti. Invece si insiste da questo lato. Lubian resta in piedi. Ancora Zilocchi. Tentativo di controrag da parte del Calvisano. Palla rubata. È mancata la pulizia. Perde in avanti però. Leo Mantelli centrale. Il piede palo e dentro. Venditi, probabilmente il ball carrier numero 1 in questo caso, ancora nel traffico. Attenzione al largo Calvisano, attenzione al largo Calvisano, Chiesa da solo con Bruno, Odiete, anzi Tuimavave. Segnare la terza marcatura con il neozelandese Tuimavave. Adesso vediamo Novisio. Il 60% del power play di Rovigo è già vanificato. Ancora vantaggio per Rovigo, meta tecnica per Rovigo. Mortali tranquillamente dentro i pali, attenzione a Vaniker che si poteva isolare. E Ortiz, una continuità ottima per De Marchi. Boggiani nel ruolo di numero 9, Ortiz ancora ci prova, Rovigo che non demorde. A terra De Marchi devastato. Palla lentissima, serve dentro per Pavesi, l'ex di turno, il pilone Lombardo, Mantelli. Siamo un più a largo, vediamo Diete con Cadorini. Pippo Cadorini, la meta di Pippo Cadorini. Quando siamo al 34esimo e Rovigo riapre. Vediamo Mantelli sulle bandierine. La prende di Cuca Cavalieri, il pack rosso-blu che prova a bloccare l'avanzamento. C'è già il primo stop del drive Calvino. Cade il raggruppamento regolare. Turnover. Adesso risalire il campo non sarà possibile perché c'è il fischio finale e Calvisano batte Rovigo 25-23.